Oh, Tilia! Che rompicoglioni! Ho conosciuto un nuovo inquilino. Ah sì? Quello della mansarda, no? Uh-huh. Però è proprio un bel figo. Sei venuta per farmi incazzare? E dai, che c'è di male. Guarda invece cosa ti ho portato. Guarda quanto è bella Madonna. Quella nana. È solo una fortunata che copia dagli altri. Anche da me. E dai, nel nostro lavoro tutti copiano da tutti. E anche tu sei stata una grande vedette, no? E che la ruota gira, amore mio. Gira, gira. ...dopo il secondo bip. Una presenza sinistra qua dentro. Zia, sei sempre la solita. Insomma, quando la smetterai di interessarti ai casi di cronaca nera? Tanto lo so che non mi credi mai. Eppure guarda che le mie sensazioni non mi tradiscono. Io sono sicura che qualcuno volesse uccidermi. Ma piantala. Chi vuoi che ce l'abbia con te. Ottilia. Ottilia. Mia, sei soltanto mia. Ciao. Ciao.